brillano gli occhi e la bocca sorride. Ti porge una mano e ti offre una stella. Osserva la vita e sorride, Fiorello. Con gli occhi incantati, ogni dì si sorprende del sole che sorge, della luce che splende, della pioggia, del vento, del cielo, del mare. Per lei nulla è scontato e tutto è da amare. Il sorriso di un bimbo, una lacrima vera, uno sguardo profondo, la parola sincera. Fiorella la bella attraversa la vita con passo leggero e con gioia infinita. Lei ti porge la mano e ti offre una stella. Tanti giorni felici, tanti auguri, Fiorella. La luna lassù, tra le stelle splendo. Vigio il corpo, freddo e strano, eppure brilla. D'amore forse, questa notte li sento lontani, sempre vivi. E vegliano freddi, anche loro estranei sul mio dolore. Ho sbandato, stavo per cadere. Resto aggrappata all'albero che invece mi vorrebbe libera e scrolla i suoi ranghi risecchiti. Non mi abbandono alle illusioni. Cerco di vedere chiara la realtà che mi sta intorno. Che realtà! Squallida calcolatrice fredda. Forse si vive di illusioni. Non è più dolce ascoltare il cuore. Caro zio Sira, di te non rimangono che ciclamini e viole dipinti da me sulla tela, me li portavi dalla campagna, a te così cara, sull'ora del tramonto, nascosti nella manica della tua giacca, perché nessuno li potesse vedere. Ti vergognavi del tuo animo puro. Eri come i tuoi fiori, il più timido, il più nascosto, il più semplice, il più tenero, il più umile, il più limpido, il più ingenuo. Il più leale sei il mio cuore. Che hai un cuore grande, che pazzo ti batte quando sei innamorata, per quegli slanci poi repressi, perché hai paura di andare oltre, perché hai l'entusiasmo di una bambina, perché sei intelligente, sei viva, perché sai ascoltare in silenzio, perché ti commuovi di fronte a un cuore di bambini, perché la musica ti entra nel cuore, perché ti piacciono le cattedrali sommerse, le stelle naif, perché sei capace di sentire profondamente, perché in 3 giorni mi hai fatto vivere una vita. Sarà il cuore, sarà buio il cuore quando partirai, ma ricorda, la vita è lunga, tutto questo che mi hai detto. Ho dipinto gli alberi con le foglie, i piccoli lunghi sconfinati sentieri sono sempre isolati, deserti, ma gli alberi hanno le foglie, è l'inizio di qualcosa, le foglie, capisci? È la vita! L'ho capito ad un tratto, così. Mi si è aperto uno squarcio di cielo all'improvviso dopo aver posato il pennello sulla tavolozza sporco di un tenero, timido verde. Mi sono meravigliata quando l'ho visto. Non me ne ero mica accorta. Sono scomparsi i rami bruni di una insensibile fissità. E l'aria immota, terribilmente soli, infreddoliti, disperati, tesi, verso quel cielo che nulla poteva fare per loro, sono stati sfiorati da quella luce laggiù in fondo. Ma non la vedi? Li ha toccati e si sono intesi vivi, si sono mossi nell'aria. Hanno germogliato, forse, per poco. Torneranno a morire i teneri germogli, non cresceranno. Il ghiaccio li brucerà. Sì. Torneranno a morire, ma intanto hanno avuto il coraggio di nascere, anche se tremano un po'. Hanno conosciuto l'aria, il sole. E la morte, così vicina, così pronta, forse non fa più tanta paura. Il ricordo nel cuore, il ricordo è nella mente, è nell'anima. E infine il tempo, demolitore delle cose grandi e belle, diventerà opaco, polveroso, vecchio, fino ad annientarlo. E allora non è forse meglio fermarlo, questo amore, lasciarlo così, inattaccabile, inalterabile, luminoso, poiché è già finito. Il tempo così non potrebbe più sciuparlo, né volerebbero più i miei pensieri,
Questi 5 anni passati insieme sono volati via in un soffio. Lei ci ha insegnato tutto con pazienza, ma soprattutto con amore, e ora con rimpianto la lasciamo. Sarà difficile per tutti noi separarci da lei, dalla scuola, dai compagni con i quali abbiamo studiato insieme per 5 anni, anni che ci resteranno nel cuore tra i nostri ricordi più belli. Mi consola pensare che non ci separeremo del tutto, perché verrò a lezione di pianoforte, ma non sarà la stessa cosa. Già dal primo giorno di scuola, a 6 anni, lei mi piacque subito, appena la vidi, e avevo ragione. Ho subito immaginato che fosse una donna ricca di sentimenti, dall'animo gentile e appassionato, pronta a concedersi agli altri con dedizione. Si ricorda quante letterine le scrivevo? E lo farei ancora, se non mi vergognassi un po'. Mi ricordo che non riuscivo a risolvere i quadrati magici, in matematica non sono mai stata un granché, eppure le dicevo di farceli fare. Io sento per lei un sentimento simile a quello che provo per mia madre. Le chiedo perdono se qualche volta l'ho delusa. Spesso penso a come sarò da grande, cosa farò, come sarà la mia vita futura. Questi pensieri mi procurano un po' di ansia, che si calma quando i miei desideri diventano la speranza di essere meravigliosa come lei. La carezza leggera ti sfugge improvvisa sulla mia guancia mentre mi pari. Mi hanno svegliato i tuoi baci da un interminabile sonno invernale, cristallizzato nella passata giovinezza non vissuta. Baci nel tempo sempre più dolci e appassionati e fuggenti. Contrappunti di un'armonia pura, semplice, vera, oltre noi stessi. Tanto così, tanto come la mia casa, come un prato verde, come una montagna innevata, come il turchino del mare, come l'azzurro del cielo, come... È così che si dice ai bambini. Ma occorre per forza quantificarlo. Che importanza ha? Ti voglio bene e basta. Dimenticare l'entusiasmo di parlarci all'infinito, discorsi interrotti per iniziare negli altri e poi ripresi, continua lotta col tempo che scorre troppo in fretta. Mina, Mina! Io invece avevo la mia nonna Paolina, che, povera donna, senza dubbio mi avrà voluto bene alla sua maniera, però era meno disponibile alle manifestazioni affettuose e rimaneva un po' rustica. Questo confronto mi faceva quasi star male. Quanti ricordi su quel pianerottolo, Fiorella. Come posso non ricordare che quando vedeva arrivare la cagna dal pelo raso e di colore furbo che rispondeva al nome di Diana, poco dopo sentivo il rumore degli scarponi chiodati di zio Siro che tornava dalla vigna con il fucile a tracolla. E quando arrivava, con un gesto un po' rude, mi passava la mano sui capelli, con affetto. E le sere dopo cena si aspettava che in casa nostra arrivasse zia Betta, ci si metteva tutti davanti al grande cammino in cucina. Nonna e zia tiravano fuori il rosario e dopo si recitavano anche le litanie alla Santissima Vergine, ed io aspettavo il momento in cui si arrivava alla stella mattutina per riperderla forte anch'io, dato che era l'unica che capivo. Perché il resto era recitato tutto in latino. Ricordo quanto mi facesse, tornando a Campagnano, venire a trovare tua madre, zia Maria, e il suo giardino. A volte entravo dalla porta dell'officina con quel suo caratteristico odore di benzina che ancora mi piace tanto, e dove trovavo zio amico inappuntabile nella sua tuta azzurra, con gli occhiali appoggiati sui capelli brizzolati. Quanti danni si fanno senza saperlo? Quante sofferenze provocano la grettezza, la repressione, la cieca obbedienza. Nonostante ciò, sento il mio paese come un vestito giusto e comodo. E sempre parlavo di queste mie radici a Bianca, la mia amica morta nell'incidente sotto i miei occhi, che inizialmente non ne capiva la forza. Lei ha sempre abitato in città. Ma poi, frequentando Campagnano, ci volevamo molto bene. Grazie Fiorella di questa allegria che accende in festa tutta la congrega, bebì. Guardate un po', chi se ne frega, i 60 anni sono sciccheria. Fiore ti dice l'etimologia,
Fiore ti dice chi bellezza intende, e chi ingrifato perso un po' trascende, dice papale quanto è buona, e via. Saper assaporare la gioia di un attimo, gustare un incontro, vivere fino in fondo i propri sentimenti, significa amare. Ed è un'altra piccola perla che mi regala la vita in questa terza parte della mia vita. E veramente, la vita va vissuta. Lo dico a tutti, a chi forse ha poche speranze, ai giovani, non lo so. È veramente bella la vita. La vita è così, bisogna lottare. Bisogna lottare, però ci sono dei momenti bellissimi che non si dimenticano. E quindi vale la pena di essere vissuti.